io c'è lei la moto non te lo vedi guarda che bulla via un tocco che bulla via un tocco che cacchi hai perso sei impazzito per più carburaturca ma cacchi ha fatto venire via sono cazzi tuoi dammi qua che lo pulisco lo rimettiamo è preciso è lungo ci sta uguale è perfetto incredibile non si sa mai per un pezzo